Faccio freestyle e poi cancella pure si so forte. Parte fuori flow, fuori tempo, fuori metrica, fuori tutto cose. Che te non porta e cox, che te racconta storia tutti in stone. E te la castona tipo a castoro. Ti incastona con ma pretarora, perle, diamante, di avanti. Che stai dicendo, vai bene. E stai là come sempre. Non preoccupare, ti porta verità, ti porto vera. Come agitte pure un nipote, non si può dire, ma serio, perché è un mistero che ho prosecutore, chi porta missione, chi porta spada o bastone, la carota, porta i diamanti, porta scrigno, di avanti, gli amanti di religiose, tutta questa storia, sono curiosi, che contanti in mano, che contenti in tanti in mano, non capiscono quanto avanti, quanto darete. Non me l'ha chiesto, non me lo chiede. No, e intanto sono passata 70 anni, e intanto stavo scrigno di hip hop e custodita a fianco, e intanto parla, e intanto hai fatti tarla, gapamma. Parlammo del rap, parlammo di cosa di fatto, che tanto, ci capimmo tanto, ci sapimmo, o sapimmo che ogni tanto, quando parte un coppia beat all'istante, distante da me, mette tante storie potenti, magari una verità, una ogni tanto, tagliereva. Ne caglieva assai, una verità casomai se la riceve era buona, ma perché non letta manco una sola, che questa maniera, perché a livello di hip hop sta tappera, non riesco a capire, a livello di telepatia che l'hanno rapita, vanno pigliate le neurone, sono imboscate, sono nascoste lì. L'Italia, frate, sono letali questi freestyle. E se poi li capiranno, li capisci, a ripartire italiano, poi colpisci, mi rapisci, che te non porta, hip hop, ma io supporto, sono passato 88 anni, hanno fatti molti danni, sono gaitante, sti guaglioni che stanno cantando, ma intanto non ti lasciate manca una fetta, non ti lasciate niente e ti stufate. Mancano in carta, manca carta e l'incarta. Vate mangiate tutte cose, vate fornute tutte cose, vate pigliate tutte quante. Vate pigliate tutte quante, l'anima raggente, è una lamina potente. Intanto vi stanno gomorrizzando. Prima che stavano milanizzando, poi Milano si è gomorrizzata e hanno mischiato tutte cose, tutte quante, e intanto toccante, e intanto quando beat arriva a 7 minuti, 8, arriva più potente, arriva in vuoto, faccio beat soltanto longa, perché strong, soltanto. Quando sto saltando, ma sto esaltando, ma sto isolando, sto soli come stessi andando solaia, in coppa un'isola, in coppa una macchina a scrivere, dice che non le aveva pensato di fatte ste hit, nulla che ha scritto, unscritten, unwritten, unbelievable, unpredictable, misunderstood, ridicolo, arrivano a critico, ridicolo, ma è piccolo, se la sintesi, il sintomo, c'è la pozione magica e liquido, arriva livido, nitido, setido, passato, futuro, trapassato, imperfetto, congiuntivo, gerundio, tipico, arrivo tipo esulto, subito,
attivato non lo sai, parti con le tecniche quelle Muay Thai. Tipo queste tecniche le sai? No, non le sai. Muay Thai, freestyle, distrussi like high, MPC, bottoni, li saltai, ti solo mai, quando faccio freestyle. Lo sai? Non è Tekken, non è Shani, non è Butankan e Cox, e lo sai. E poi tu dici, caccia skills, e non ha capito. Come busta rhymes con ODB. Tengo si lasciare. La capita chi sto bitta verità. E correre campionato. La semblata, la buttata, fra semblata. La capita ma semblata. Mai seguita ma copiata. L'importante, sta allenata ma anni 80 e la lattata. Come me latte, capito? Come l'uomo a letto, uomo va a letto. La lette distratta, ogni tanto attratto, 4 quarti chi la fa, cox, rat. Stile rad, tornato, colorato, freestyle, lesionato, temato, rappresenti tipo sado, mas, chi mi ha sfidato, non è cassa, lancio in lo spazio, casa base nas, casa in lo spazio, in la casa faccio spazio, casa o spazio, casa spazio pure in terra, casa spazio, gaba spazio. La capita caccia di razza, scoiattala, in da foresta astratta, e mo' è fatta per te, o regali in carta, don, Vietcong, King Kong, vestito che passata, all night long, che ha fatta, tutta astratta, stile Shaolin, Wutangan, e cox e cordate, presente, e si le chissà sempre, non da giudisti in da gente, tu stiva sempre, tu va a serpa, rinda si per rinda verde, si va a macchiare rinda frasca seriamente, perché l'hip hop non è nascosto, l'hip hop non è costa, ma costa non è costa, perché non è nascosto, come dice Lucardi, non hai capito, tengo i cardini dell'hip hop, rappresenta hip hop a stile Max, no mask, rappresenta hop, no mask, no, non nascosto in questa storia, non mimetizzato frasche, ma sono sconosciuto e sa, questo stile non ce l'ha, chiudi la cella, apre la cella ma è pieno di miele come la, chi l'ha detto salta la testa alle capre, ciubacabra e rap, abracadabra chissà, supercalifragilistico, freestyle, come ODB con basta rhymes, ma le rime non ne basta assai, non basteranno mai, una busta, nascosto dentro al vicolo si sa, tutto al tombino, sportellino, va giusta, che ci sta pure il pezzo, la tecnica, per aprirlo qua, col pezzetto di metallo infili dentro il buco, tipo passaggio secret, quest, la conquista, tipo troppo quest, AT, BC, CB, D, CP qui, principi qui, chip e chop con i beat, basta mega trip, rappresenta stile classico, X e Y, passi con la C, abbassami il beat, alzami i bassi, poi alzami i medi e gli alti, riduci li riduci a chi, rappresenta il kit, hip hop, le skills, ha colpito fra doppio calcio volante, si sa che ti faccio il raggio quello là, Maser, lo style, su stile te piace, tipo veneziano, su stile alienato il funk, rappresenti un po' di Bless, cosa storia fa? Anni 80, lattava adesso, non te l'aspettavi che era Bless come a destra, il livello next, il livello dopo che ti doppio, che ti copio, no oppio, sai, ti scordo, queste linee in faccia, rappresenti un po' una faccenda troppo blast, è stata, frestata, una nottata, pernottata, qua giù nel rappresenti un po' Shaolin, consiglio Naolin per questi picciottini, bambini tra gli scavi sotto gli occhi, regalo orsacchiotti e bambolotti a questi children, questi bambini fra tipo children, io Robben Miles, faccio capolavori sul mic, mo che dice, risorge la fenice, guarda il fuoco e chi ce l'ha lo cancella, era chiuso in una cella, apro qui la cella con le api, sono libero e felice, c'ho la casa, che c'è stile falsa, faccio questa qua, qualsiasi voglia, sai che la salsa
che si alza a salsetta, il suo sale qua, rappresenta un UFO rap, che se il massimo è trafugo, il massimo livello scarso, il livello, tu sei scarso, sembri scalzo in balls, non sei bello come mo, distruggo il New World Order, fa, lo distruggo con un ombrello, il compasso, la shit, non devi in festa quello a livello, ho fatto le P sulla massoneria, che bello. Oh, lo cancello tra un po', che me ne importa del visualizzazione, che me ne importa del sudore, del sangue, il pianto che ho fatto. Sulla base di Monkey Island c'è l'isola delle scimmie. Ti racconto la storia che non ti farò manco le rime per dirti il livello di serietà. Devo raccontarti una storia che sarà per te la verità e basta, inequivocabile, ineccepibile, indiscutibile. Nessuno dirà questo è questo, questo è quest'altro. Capì? Fra? C'era una volta il rap ed era custodito in un posto nascosto dove non c'è la luce, perché la luce è il rap. C'era una volta il rap è una schiera di le quali inizialmente, finalmente uguali, poi lo sai, no. C'era una volta il rap, no. C'era una volta il rap e dopo fu divorato dagli squali, ma il sangue si sa che nell'acqua passa stella scolletta, bussata la diretta, connetta su beat, attivatelo qui, no? In attesa così, non te l'aspettavi spettacolari, ma dai, non te l'aspettavi, me lo ridò, no? Risentilo tipo carillon e te lo regalo, ti faccio l'EP e dopo poi lo davo, a che mio amico, lo sentivo, dopo 2 o 3 anni tipo il triplo che io rimo, ma e poi sei riuscito a farlo proprio meglio, la registrazione hai messo più il cervello, hai cambiato la videocamera, hai comprato il mic, però purtroppo non lo uso mai, sto ancora che a videocamera perché sei Cox, fa le registrazioni, quelle là per corso, perché i migliori freestyle non si registra mai, e quindi ne fai la registrazione di qualità che la sai, e quindi con la stata sai, parti con le rime non faccio le file che vorrebbero farmi fare, perché io non mai, perché io giamaicano assai, giamai dato l'opportunità di spiegarmi, ma te lo rispiego un attimo, ok? No, nel senso che dici che è migliore dell'altro, vorrei sapere il giorno in cui è stato in cui uno ha deciso vediamo chi è il migliore, decidiamo chi è il migliore a fare il rap. Vorrei capire quel giorno quando è stato, e io volevo stare là per dire un attimo ragazzi, state per iniziare a fare questa cosa, volevo fare una domanda, perché lo stiamo facendo, fra? E a quel punto le facce di tutti un po' così, non se l'aspettavano la domanda,
Cioè è vero, fra, effettivamente perché dobbiamo fare queste sfide di rap? Alla fine è semplicemente tirare il cuore al sai, fra, solamente che ci offendiamo. Cass. Pensa se qualcuno faceva quella domanda quel giorno. Chissà, Dopo 18 minuti ci vuole lo schienale. Perché effettivamente sei tutto ingobbito a parlare qua con questa registrazione che mica verrà a donna, come ti aspettavi. Ti aspetta la registrazione tipo Mobb Deep, lo sai? Che pure i Mobb Deep giravano con la loro cassettina in giro per New York e nessuno se le filava proprio. Stavano con questa cassetta in mano che aveva fatto la polvere proprio. Sto parlando di Mobb Deep, di Prodigy, Riposo in Peace. Riposo in pace. E mi ricordo che stavano con questa cassettina in mano che aveva fatto la polvere e nessuno se li poteva sentire. Eppure gli facevano sentire Hellon Earth, mica gli facevano sentire le marionette. E nessuno li voleva mettere a produzione, nessuno gli voleva dare manco un centesimo per quell'hip hop, quindi la conclusione è che qualsiasi cosa farai, non importa quello che dicono gli altri, non importa che tu la fai, l'importante forse volevi dire, ma se è corta, se è torta, si tronca, forse volevi dire questo, adesso ritorna la parola, stavi dicendo un altro discorso che hai dimenticato completamente e quindi è la bomba, questo freestyle lo riconosco quando il livello è questo, che parli scandendo, ogni tanto il mio universo ho perso il teschio e quindi arrivo un po' più potente, ti gasi pure un attimo, c'è un po' di fotta. Ammettilo che arrivi oltre gli anni 80, i 30, 40, 50, vedi che questa volta la volpe è pronta, ha fatto la torta pronta di carota, rappresenta la castorizzazione pastorizzata per la volta più buona quando l'arcore arriva tipo a cucciolotto alla tua porta e ti dice che arrivo con le liriche più luminose, quelle che luccicano, vanno lontano come i diamanti che tu cercavi invano, ma lontano, stanno nella terra passano 17 miliardi di persone e tu non lo sai, forse l'ho detto adesso, rimani perplesso. Te lo dico in un gesto, sono gli arianni quelli là che vivono solamente con la luce, lascia stare queste cose perché chi te le dice, produce, le trovate più potenti che non verranno comprese, quindi pure che te le dico e te le spiego in freestyle, mica mi crederai, ma di queste cose che ho detto tipo sarai, tipo Aramaico, Gianmai, tipo Gianmarco, tipo non so chi si detto, stai infatto, questo livello che ce l'aveva pure Gigi Moma, non posso dire il suo nome perché sennò si piglia collera ancora, infatti non ho mai detto il suo nome, dico Moma, ok, rappresenta ancora, questo è lo stile che l'ha parlato, che rappresenti quello che dici nel cervello, lo dici in freestyle, è classico, è la verità, pure tipica, oppure non è la verità, è quello che dici, è quello che pensi, classico. Hai spiegato queste cose di Gassamo, oppure che le hai spiegate a livello psicopatico e nessuno ti capirà mai, tipo piramide dei Maya, no, degli Egitti volevi dire, ma non faceva rima, quindi Egyptian, questa capata con i jeans qua, che sto col jeans tagliato da me, quindi ti puoi atteggiare a livello di sarto, vorresti essere il Giorgio Armani di questo parco, vorresti farti proprio il fatto che dopo ti vengono a bussare e dici fammi un jeans, sei uno buono, ok, rappresento queste storie io solo, che le dico tipo Solitudine di Laura Pausini, rappresento queste storie, Pausine, solo tu che ti fai, rappresento il pop tipo bambine, nei giardini che incontrerai, le posteggi, rappresenti il pop tipo Parkage, P. Parkinson, tipo Sean P. Siamo tutti sciupati un attimo, rappresento questo hip hop, mi sento un attimo assente, queste cose fa. Ho visto la gente che si è trasformata in una serpe davanti a me, oppure in un vampiro, sul chiamano il sangue vicino, rappresenti il pop tipo tremolare, tipo dare d'argento, quello forse è d'argento amico, ti sei imbrogliato, rappresenta tutto questo mixato nel mio cervello, una specie di pop mixato alla realtà che diventa un film che si trasforma in Zorro la Vampira 4, tipo tengo già 5 film pronti, io sto registrando nel mio cervello, sono pronte le riprese, questo beat è eccezionale, ma quando l'ho fatto come stavo preso, che manco forse l'ho pubblicato, me l'ero dimenticato, questo è un archivio, un hard disk che tengo salvato sul computer, si chiama Stellar Beat recuperati, ci sono tipo 700 bit che solo tu l'hai visto e ti saluto, rappresenti il pop per bella salute, tutta salute questi beat e quindi a salumiere, ti affetto i beat tutte le sere e ti racconto le storie quelle serie e non riesci manco a dire le cose senza ridere perché il pop a mestiere, il pop a messere con il vassoio in mano che ti porta le paste, croccantini e tu te li mangi tipo cat e kit a cat, sti CD
Ma chi te l'ha fatta fare? Che sti pop è quasi suicidio. Fra, sembrano tipo sette sataniche. Se senti i vostri CD veramente ci vogliono le taniche di benzina per bruciarmi, fra, perché veramente sembrate i demoni tutti quanti, fra. Ho sentito pure i CD dei migliori e sono veramente autoconclusioni, autoinsulti, auto-umiliazioni. Se veramente lo dai uno psicanalista, veramente farebbe la lista dei problemi che c'è, vero B-boy? Non eri B-boy, ma eri con i tuoi amici avvoltoi, a volte ogni tanto, a volte da che sti paranoia, come dice Beppe Reppato. E ti ho copiato la rima, anzi una citazione, quindi sto a eccitazione mentre l'ho fatto. Mica ti faccio le citazioni di quelli morti già 4.000 anni fa, ti faccio le citazioni di Beppe Reppato perché a livello di pop è Hannibal. Letter, veramente ti può divorare, ti può mangiare il fegato davanti a te, tu lo vedi che l'hip hop è potente e lo accetti solamente e poi torni a casa e dici forse mi devo allenare come gli alieni solamente. Questa base è più saccente di quello che credevo io, sta gente che sottovaluterà, oppure qualcuno dirà fa questo come stava qua, ma non mi importa proprio quello che dirà, non mi importa dell'ira, non mi importa della finale Clementino vs Ira, che l'ho pure commentato, andate a leggere i commenti, mica non ci sarà Y fra, rappresenta il pop, rappresenta il vero rap, e che vuoi dire queste cose? Vuoi dire veramente che devi schierare su queste cavate pericolose? Non mi importa, siete curiosa? O se osato su queste basi sei riposato, ma se era solamente una serie di pop questa sera, rappresenta il pop e sei riposato, non si capisce quello che dici, ma sono ritornato, più eccitato di quello che avevi. Non posso ridire quello che ho dato, non posso ridare quello che ho detto, non posso ridere. Franco Franchi sul beat. Riposa in pace Franco Franchi. Scusate, ma in questi momenti ti faccio il rap con la romano. Tenetevi i denti che vi sartano. Vediamo il sartomo. Che sei Giorgio Armani. E Giorgio Armani. Mi sono comprato due calzoni dell'Armani. Li tengo dentro agli armadi, li tengo a casa dorata, tengo la testa tutta forata. Repete Roma e te sale la pezzame, fumo il fosforo e il cloro davanti alla tua ragazza, con saccenza e non me ammazza di quello che dici. Te saluto i tuoi amici con una piotta a mano e dico che sono andato a comprare il bicarbonato con l'amico mio, il frato, che ci mancava pure il fiato, che stava là bloccato, che manco la cassa riusciva a dire ragazza quello che è stato. C'è Giannino e il Zozzuro che sta a fare il bucato nella stanza dove gli sono rinomato per il bicarbonato. Tengo la pezza quella serie anni 90 che tu non ci stai dentro la testa. Tengo i fresta sul bicarbonato che te faccio guida al campionato. Quanti bitto campionato che manco me so più campionato. Sono un campione nato, sono proprio uno che mi so copiato, solo io mi sono clonato, mi sto tutto cromato. C'ho la pezza che mi sale, c'ho frate, c'ho un amico Giacomo che sta dopato. C'ho la scimmia dorata qua al lato che mi sta più tra le palle, non ce la faccio più alla vedere, ma sto tutto allucinato. Bella zi, c'ho il bicarbonato e bella piotta. Vabbè ragazzi, non sbaglio, non è inutile, massimo rispetto al rap romano, ma ogni tanto devo fare sta variante romana, è più forte di me. Ma Massimo non era uno sfottò a nessuno, anche perché, vabbè, detto tutto.